E allora eccoci qua per quest'ultima parte di questa puntata di TV7 Match che dedichiamo, Ermanno, alla figura di Winston Churchill, primo ministro inglese, una figura sicuramente che ha segnato la storia, ha fatto la storia del suo tempo, una figura che presenta anche, diciamo, degli aspetti, come dire... emblematici. Sì, emblematici, possiamo dire così, insomma in chiaro scuro, perché è sempre stato, come dire, raccontato come l'eroe della seconda guerra mondiale, l'uomo che si è sempre battuto contro i nazisti, ma poi vedremo anche nel corso della trasmissione che presenta anche qualche lato oscuro. Del resto, per preservare l'impero, questo ed altro possiamo dire. Ma io direi ai nostri telespettatori che Churchill, se non ci fosse stata la seconda guerra mondiale, sarebbe stato un politico non solo di basso livello, ma diciamo non avrebbe avuto assolutamente fortuna. Però ha trovato un nemico integerrimo come è stato Hitler e di conseguenza lui, che amava la guerra, perché Churchill amava molto la guerra, anche quella coloniale, poi ne parleremo, ha avuto modo di esprimere quello che era la sua, diciamo, propensione a questo settore, ma soprattutto nel settore dello spionaggio e dei servizi segreti, perché lui inventa la nuova tecnologia e i nuovi servizi segreti, i quali naturalmente, ma questo nasceva da un'esperienza negativa che aveva avuto ai Dardanelli nella prima guerra mondiale, e naturalmente una persona decisa e pratica di conflitti, come è stato lui, è stato poi designato ad essere il conduttore della seconda guerra mondiale, anche se poi un conto è narrare vagamente la storia di Churchill, un conto è andare a vedere chi era effettivamente Churchill. Churchill non era considerato né da Roosevelt né da Stalin. Era accettato perché chiaramente era un alleato, ma era tutta un'altra cosa. Un po' meno lo era invece il generale de Gaulle, che era il protetto di Churchill. Ma di tutte queste cose abbiamo due esperti che ci aiuteranno ad analizzare questo personaggio che praticamente fin da giovane, fino dai 20 anni in poi, fino alla morte, lui è stato una persona di riferimento in Inghilterra, ma non sempre in forma positiva. Non era un razzista di altissimo livello, forse un po' meno di Hitler, ma ci assomigliava perché di morti ne ha fatti anche lui. Ovviamente non erano ebrei, ma erano indiani, ma di questo ne parliamo anche. Certo. Li parliamo con gli ospiti allora che abbiamo in studio. Abbiamo due storici che ci accompagnano spesso nelle ricostruzioni che facciamo appunto di personaggi o di eventi storici. Saluto e ringrazio per essere qua nei nostri studi il professor Damiano Fusaro. Buonasera. Buonasera e grazie dell'invito. Grazie a lei che è uno storico, è un docente di storia, e ringrazio il professor Patrizia Zanella. Buonasera. Grazie ancora professor Zanella essere tornato qua nei nostri studi, anche lui uno storico e un giornalista. E allora, Ermanno, Winston Churchill, giustamente, fin da giovane, da giovanissimo, è affascinato dall'esercito, dai militari, però è anche dal servizio di intelligence, appunto. Ma nasce, diciamo, servizio di intelligence da giovane, non aveva capito niente, tant'è che appunto sì, lui capirà tardi, ma per tempo, per la seconda guerra mondiale, che l'intelligence è la cosa più importante, ma soprattutto lui inventa una nuova intelligence che prima non c'era e la insegnerà anche agli americani successivamente, ma soprattutto inventa i primi computer umani per decriptare i codici, tra cui il codice Purple e il codice Enigma. Il codice Purple era quello giapponese, il codice Enigma invece era quello tedesco, anche se era estremamente difficile farlo. E allora io partirei col primo contributo, così vediamo Churchill da giovane, e di cui ne parleremo, poi successivamente approfondiremo i vari percorsi, perché è un uomo che ha avuto circa 80 anni di attività politica.
Prima di diventare primo ministro, Winston Churchill era stato un soldato, una spia, uno scrittore e un politico di successo. Un uomo schietto e diretto, Churchill era nato il 30 novembre 1874 a Blenheim Palace, residenza a vita del duca di Marlborough. La villa era stata costruita grazie al denaro riconosciuto dal Parlamento, in segno di gratitudine, per ricordare le vittorie del duca, famoso eroe di guerra, sui francesi. Sua madre, Jenny Jerome, figlia di un finanziere americano, era una donna molto ammirata, sposata con Randolph Churchill, considerato una delle più brillanti personalità politiche inglesi, sarebbe presto diventata madre di Winston. Randolph Churchill, discendente del duca di Marlborough, aveva iniziato la sua carriera che finì quando i nemici politici distrussero le sue ambizioni dopo che si era ammalato. Randolph morì quando Winston aveva 12 anni, ma suo padre lo aveva visto veramente poco. Churchill divenne uno studente come tanti, anche se un giorno vincerà il premio Nobel per la letteratura, ottenne appena la sufficienza in grammatica e lettura, ma possedeva una mente sveglia e un grande desiderio di conoscere. Non frequentò università inglesi importanti come Oxford o Cambridge, era considerato troppo scarso per frequentare l'università e in molte cose era un autodidatta. Affascinato dalla guerra e dall'intelligence, Churchill a 21 anni si arruolò nell'esercito. Nel 1899, dopo essere passato sotto le armi al Cairo, fu inviato in Sudafrica. I boeri stavano lottando contro l'Inghilterra per l'indipendenza e Churchill era un ufficiale e corrispondente di guerra. Finì a Città del Capo, ma volendo stare più vicino al fronte, prese un treno diretto a nord e finì dietro le linee nemiche. Qui fu catturato dai boeri come prigioniero di guerra, ma Churchill riuscì a fuggire e per giorni a sopravvivere come fuggitivo. In Inghilterra i giornali seguirono la sua fuga. Churchill aveva scalato le mura della prigione e senza mappa e bussola e senza la minima conoscenza della lingua boera percorse più di 450 chilometri in territorio nemico. I boeri aprirono una caccia all'uomo, ma Churchill, viaggiando di notte nascosto su un treno, riuscì a tornare a casa diventando un autentico eroe di guerra, e questo bastò per ricevere le credenziali per candidarsi in Parlamento. Fu eletto la prima volta nel 1900, guadagnandosi la reputazione di talento in ascesa, con l'abilità di appianare le controversie con sarcasmo e inventiva uguagliati solo dal suo fascino. La sua arguzia divenne presto leggendaria. Nel 1911 il talento politico di Churchill gli fece guadagnare un posto nel Consiglio dei Ministri, ma fu durante la Prima Guerra Mondiale che imparò le possibilità e i limiti delle informazioni ottenute dal servizio segreto. Churchill inventò le War Rooms, un luogo speciale dove decifrare, organizzare e divulgare le informazioni ottenute dal servizio segreto della Marina. I suoi sforzi migliorarono l'uso delle informazioni, che però raramente venivano condivise da esercito e marina. Il cattivo uso di notizie segrete portò a uno dei più grandi fallimenti nella carriera di Churchill. Nel 1914, nel pieno della Prima Guerra Mondiale, fu pensato un piano per farla finire rapidamente. Il piano prevedeva che alcune navi inglesi, entrando di nascosto nello stretto dei Dardanelli, avrebbero messo sotto tiro le difese turche, permettendo la presa della capitale, Costantinopoli. L'operazione si fece però complicata, 5 delle 9 corazzate furono distrutte, migliaia di soldati inglesi furono uccisi e si concluse in un bagno di sangue. Le informazioni sulle difese turche nei Dardanelli erano sbagliate. Di fatto fu un terribile fallimento del servizio segreto. Considerato uno degli organizzatori del piano, Churchill fu attaccato dai suoi avversari e abbandonato da molti dei suoi sostenitori. La sua carriera politica sembrava finita. Prego, Patrizio Zanella, partiamo da questo giovane che si dedica alacremente alla guerra, quindi aveva pochi anni allora e di conseguenza ne viene fuori una sorta di eroe. Prego. La sua vocazione giovanile è subito orientata verso l'accademia militare, e così pure la sua formazione anche. Tuttavia c'è da richiamare anche il rapporto molto conflittuale che ebbe con il padre.
che lo definisce un residuo sociale, e tutto quello che lui fa è un insulto alla sua intelligenza. È incredibile come Churchill Senior non avesse nessun, diciamo, apprezzamento verso questo suo figlio, diciamo. E di conseguenza la cosa non lo rattristò, anzi lui si impegnò, Churchill Junior invece si impegnò a fondo per ribaltare questo concetto. Uno dei falsi miti quindi che è da rivedere sulla formazione giovanile di Churchill è che fosse un pessimo studente, perché se andiamo a guardare bene anche gli esiti che lui conseguiva non sono affatto quelli di uno studente spiantato. Per quanto riguarda la formazione successiva, lui capì, nonostante l'infatuazione verso l'Accademia Militare, capì invece di essere predisposto di più per la guerra, per la politica, e quindi fece il salto. Dopo un po', diciamo, maturò la convinzione di impegnarsi maggiormente nella politica. Nel 1900 noi lo troviamo già alla Camera dei Comuni e ci rimarrà fino alla fine, si potrebbe dire, perché ci rimarrà per 64 anni alla Camera dei Comuni, passando fra l'altro anche fra partiti opposti, fra i liberali e i conservatori, quindi anche questo gli procureranno un po' che antipatie, cambiando spesso partito. Per quanto riguarda ancora gli anni forse della sua formazione politica, c'è da dire che nel 1900 quando viene eletto alla Camera dei Comuni lui occupa questo seggio in ritardo perché non c'erano ancora le indennità parlamentari. Lui come si dice vive con delle conferenze negli Stati Uniti, importante da tenerlo presente perché lui riconosce il mondo americano che gli servirà moltissimo poi durante i decenni successivi, e soprattutto anche la sua attività e la carriera di giornalista. Dobbiamo ricordarci anche questo suo diciamo talento, non a caso la sua penna facile e i suoi articoli di giornale e soprattutto le sue citazioni sono folgoranti per acume, profondità e lucidità. Churchill è considerato un aforista alla pari di un Nietzsche. Certo. Allora passiamo alla seconda parte. Francia e Inghilterra dichiarano guerra. Alla vigilia della Seconda Guerra Mondiale, Churchill andò in visita negli Stati Uniti con lo scopo di mettere in evidenza l'amicizia che univa la Gran Bretagna agli Stati Uniti. L'Inghilterra era ancora debitrice di forti somme di denaro dall'ultima guerra, ma i suoi legami con l'amministrazione americana si sarebbero ancora rinforzati oltre ogni previsione. Churchill era sempre più preoccupato per la minaccia del fascismo, dal suo studio uscivano seri ammonimenti sul pericolo del nazismo, ma nel 1936 gli ammonimenti di Churchill rimanevano ancora inascoltati poiché l'attenzione degli inglesi era tutta rivolta al re Edoardo VIII e alla sua intenzione di sposare un'americana divorziata, Wallis Simpson. Edoardo VIII diceva: credetemi, ritengo impossibile portare il peso delle responsabilità e assolvere i miei compiti di monarca come intendevo fare senza l'aiuto e sostegno della donna che amo. Il primo ministro Stanley Baldwin, appoggiato dal governo e da gran parte della popolazione, chiese l'abdicazione. Wallis Simpson, borghese americana 2 volte divorziata, in molti pensavano che il re fosse succube della donna e da lei incoraggiato a trescare con Hitler. Churchill fu il solo ad appoggiare Edoardo, di conseguenza i suoi avvertimenti circa i pericoli del nazismo e la necessità di riarmarsi vennero ignorati. Nell'estate del 1940 sembrava imminente l'invasione tedesca, gli inglesi prendevano forza dalla fiducia che Churchill sapeva infondere, con lui si sentivano sicuri. Hitler aveva sperimentato la sua potenzialità bellica in Spagna, Mussolini in Abissinia, gli alleati stavano a guardare, l'Austria venne invasa, la Cecoslovacchia era minacciata. Gran parte degli inglesi tirarono un sospiro di sollievo quando Neville Chamberlain, subentrato come primo ministro a Baldwin, firmò con Hitler il patto di
Monaco un patto di non aggressione, ma Churchill mise in guardia: bisogna che si conosca la verità, disse, che la gente sappia che esistono deficienze nella nostra difesa. Il governo aveva la scelta tra la guerra e il disonore, ha scelto il disonore e avrà anche la guerra. Con l'invasione della Polonia da parte della Germania il 1° settembre 1939 Regno Unito e Francia dichiararono guerra. A Berlino il 3 settembre 1939 Londra e Parigi avevano garantito il sostegno alla Polonia in caso di un attacco tedesco. L'invasione della Polonia fu il culmine dell'espansionismo nazista e l'accordo di non aggressione tra Germania e Unione Sovietica, il patto Molotov-Ribbentrop, aveva incluso un protocollo segreto che divideva la Polonia tra le due potenze. Questo violò i trattati internazionali e fu considerato un atto di aggressione. L'Europa si trovò impreparata di fronte alla rapidità dell'avanzata tedesca e mentre la Wehrmacht invadeva tutta l'Europa, l'Inghilterra rimase sola contro il terrore nazista. Non appena riuscì a controllare lo spazio aereo francese, Hitler si preparò a colpire l'Inghilterra. La Luftwaffe avrebbe piegato Londra e messo a tacere Churchill con le sue incessanti condanne e ingiurie contro Hitler. Chamberlain fu obbligato a dimettersi nell'aprile del 1940 e Churchill divenne primo ministro. A Dunkerque 335.000 uomini vennero strappati a una morte quasi sicura. Sembrò un disastro e un miracolo allo stesso tempo. Durante la guerra Churchill mobilitò tutti gli inglesi: combatteremo in Francia, combatteremo sui mari e sugli oceani, combatteremo nei cieli con forza e fiducia crescenti. Difenderemo la nostra isola con ogni mezzo, combatteremo sulle spiagge, sulla terraferma, combatteremo nei campi e nelle strade, sulle colline, non ci arrenderemo mai. Così il mito della supremazia aerea dei tedeschi venne spezzato. Prego, Domenico Fusaro, questo è l'inizio delle glorie di Churchill, però precedentemente, nelle guerre precedenti, aveva fatto dei grossi fiaschi. Prego. Sì, la cosa particolare di Winston Churchill, oltre a una vita effettivamente lunga perché muore a 91 anni e quindi è chiaro che quando uno vive così tanto può ha anche la possibilità di riempirle molto. Ma la particolarità di Churchill è innanzitutto: primo, si diceva della scuola, anche del discorso scolastico, lui su molte cose è autodidatta, cioè ha questa curiosità, questa voglia di conoscere, ed è una voglia di conoscere portata anche all'azione, però, cioè non è limitata al conoscere. Abbiamo visto i 400 chilometri che fa in Sudafrica. Qui si diceva prima, il servizio di prima, il discorso dei Dardanelli, glielo rifacceranno continuamente, faceva comizi e parlaci dei Dardanelli, indicando come spieghiamo ai telespettatori cosa significa Dardanelli. Dardanelli era lo stretto in cui lui aveva in Turchia, siamo in Turchia, una delle ipotesi per far durare meno la prima guerra mondiale era stato pensato di attaccare attraverso i Dardanelli per poi conquistare Costantinopoli. Perché la Turchia era dalla parte degli austriaci, dei tedeschi, e quindi era un pericolo. A causa di informazioni non corrette prese dall'intelligence, fallisce miseramente questa operazione, tant'è, come abbiamo visto nel servizio, saranno tantissime vittime fra gli inglesi. E lì sembra che sia la fine della sua storia politica. La cosa particolare di Churchill è che tante volte sembra sul momento di ormai essere morto politicamente e tante volte ritorna in auge. Con la seconda guerra mondiale, lui quando diventa primo ministro, lui è perché era l'unico che prima di tutti aveva individuato in Hitler un pericolo e un nemico per l'Inghilterra. Questo però non era dovuto a, appunto come si diceva prima, non è che Churchill fosse un santarello, insomma una personcina. Lui aveva, perché ad esempio nei confronti di Mussolini all'inizio aveva avuto una forma di ammirazione. Lui diceva che se fosse stato in Italia probabilmente avrebbe sostenuto Mussolini. Lui individua la pericolosità di Hitler per l'Inghilterra, per l'impero inglese, e già lì comincia a indicare che è un pericolo. Nonostante questo sostiene Edoardo, che pure aveva simpatie naziste, e anche lì era l'unico che lo sosteneva, e sembrava che quello che sostiene, che poi il re è costretto a abdicare,
questo qua è un politico che non andrà da nessuna parte, e invece lui riesce ad essere l'uomo giusto al momento giusto, perché in quel momento serviva a resistere, era il momento di quella che sarà poi l'ora migliore, cioè di qualcuno che riuscirà ad esserci, come dirà nel suo discorso, promettendo lacrime, sangue e fatica, e con questo riuscirà a creare quella energia all'interno della popolazione inglese di resistere. Altra intuizione fondamentale di Churchill è che in una guerra in cui militarmente, certamente nel 40 si trova praticamente da sola l'Inghilterra a fronteggiare il pericolo nazista, l'intuizione che ha Churchill è quella di dire: non possiamo fare solo una guerra completamente aperta contro la Germania nazista, ma dobbiamo in qualche maniera sostenere una guerra all'interno dei territori occupati dai nazisti. Ecco che in qualche maniera Churchill fa in modo di creare quei gruppi di resistenza interna nei vari territori che metteranno in difficoltà e creeranno le basi per destabilizzare la potenza tedesca. E quindi destabilizzando dall'interno, creando l'intelligence e riuscendo a coinvolgere sia gli Stati Uniti che la Russia, riusciranno a fronteggiare il nazismo. Ultima cosa sull'aspetto con Stalin. Churchill con Stalin non lo poteva sopportare, cioè Churchill odiava il socialismo e il comunismo, certo. Però in quel momento, siccome Stalin era utile per contrastare Hitler, che era un pericolo per l'Inghilterra, era disposto ad accordarsi anche con Stalin. Disse che se Hitler avesse attaccato l'inferno, lui sarebbe sceso a patti anche col demonio. Esatto, ma diciamo che Mussolini e Hitler, c'è un carteggio tra Mussolini e Hitler, ed è quel carteggio che alla fine della seconda guerra mondiale Churchill va a cercare nella famosa valigia di Mussolini, che non si sa, si crede che non l'abbia mai trovata, e fa il pittore proprio a Dongo. Quando Mussolini viene preso e poi viene ammazzato, naturalmente tutto il materiale che aveva con sé, ed aveva soprattutto la corrispondenza tra lui e Churchill vorrebbe cancellarla, perché uno di quelli che ha indotto Mussolini a entrare in guerra è stato, sembra, sia stato proprio Churchill, perché aveva bisogno di una figura, diciamo, più amichevole nei confronti degli occidentali rispetto invece che a Hitler, che era una persona, diciamo, che non aveva scrupolo a prendere certe decisioni. E naturalmente questo è il famoso mistero di Dongo. E adesso passiamo al terzo contributo. Quando Churchill si trasferì nella residenza ufficiale del primo ministro, al numero 10 di Downing Street, si trovò ad affrontare una crisi di proporzioni epiche. I tedeschi decisero di attaccare in massa con le forze della Wehrmacht in Europa occidentale. La Gran Bretagna si trovava ad affrontare da sola la macchina da guerra nazista. Nel giro di poche settimane la Francia venne invasa ed estromessa dalla guerra. Era il maggiore alleato dell'Inghilterra. Mentre le bombe venivano sganciate nell'estate del 1940, privatamente Churchill riunì un gruppo segreto di consiglieri per combattere con l'unica arma che l'Inghilterra aveva a sua disposizione, e cioè le informazioni del servizio segreto, in una proprietà situata fuori Londra di nome Bletchley Park, acquistata durante la prima guerra mondiale dall'MI6, sezione del Ministero degli Affari Esteri del servizio segreto inglese. Molti esperti furono radunati per decifrare le comunicazioni tedesche. Stuart Manggis era l'uomo incaricato di fornire a Churchill gli aggiornamenti giornalieri delle informazioni. All'inizio della guerra Manggis e Churchill stabilirono una procedura di routine. Manggis selezionava con cura le decrittazioni più importanti dalla grande quantità che giungeva quotidianamente, poi le metteva in una grande valigia, le portava personalmente a Churchill per fargliele vedere.
Churchill desiderava essere sempre al centro dell'azione, si recava spesso al fronte per far visita alle truppe e pianificare le strategie con i suoi generali. Durante il corso della guerra Churchill imparò a usare le informazioni del servizio segreto con più attenzione e imparò anche a fidarsi di comandanti come Bernard Montgomery e si fece aiutare da questi militari per usare le informazioni raggiungendo il massimo vantaggio tattico. Churchill si basava sulle informazioni provenienti da Bletchley Park per stare un passo avanti al nemico, ma quelle informazioni da sole non bastavano. Per vincere la guerra l'Inghilterra doveva contrattaccare la Germania con le armi, non solo con i servizi di intelligence. Churchill, dichiaratamente anticomunista, era di fronte a un dilemma: allearsi con Joseph Stalin e combattere insieme all'Armata Rossa oppure combattere la Germania da solo. La sua decisione fu rapida e chiara. Churchill usò le notizie avute da Bletchley Park per avvertire Stalin dell'imminente invasione dell'Unione Sovietica da parte di Hitler. Appena Hitler cominciò a spostare le truppe a est, i decodificatori inglesi lo vennero a sapere e subito inviarono a Stalin un telegramma urgente avvertendolo dell'invasione imminente. Incredibilmente, invece di approfittare di questa informazione, Stalin fece finta di niente. Churchill cercò di pensare a tutto quello che era possibile per legare l'Inghilterra agli Stati Uniti e uno dei modi a cui pensò, ancor prima che gli Stati Uniti entrassero in guerra, persino prima di Pearl Harbor, fu quello di condividere con Roosevelt il segreto più grande della storia britannica. Nel 1940 Churchill rivelò a Roosevelt l'esistenza di Bletchley Park. Il presidente americano capì subito l'importanza della decrittazione inglese. Churchill non rivelò però a Roosevelt, prima di Pearl Harbor, che l'Inghilterra non stava semplicemente decrittando i codici tedeschi, ma anche quelli americani, che erano molto più facili da decifrare. Sin dall'inizio Roosevelt era dalla parte degli inglesi e premeva per entrare in guerra, ma gli isolazionisti americani costituivano una lobby potente. Inoltre, il ricordo ancora vivo dei padri perduti nelle trincee insanguinate della Prima Guerra Mondiale convinse molti americani della generazione successiva a evitare di intromettersi negli affari politici di altri paesi. Usando molta attenzione, il premier inglese era fermamente convinto che un coinvolgimento militare diretto dell'America fosse necessario per sconfiggere le potenze dell'asse, ma quando si recò in visita al Congresso americano nel 1941 ammorbidì il suo appello e allargò la sua base di sostegno chiedendo solo equipaggiamento e armi. I servizi segreti erano stati determinanti per la sopravvivenza della Gran Bretagna e anche in questo momento si rivelarono un fattore chiave per la pianificazione del D-Day. Winston Churchill aveva cambiato quasi da solo il modo in cui si combattevano le guerre. Istituzionalizzando la guerra dei servizi segreti ne aveva fatto una delle armi più potenti di tutti i conflitti futuri. Prego, Patrizio Zanella, questo personaggio che si butta nella guerra con capacità che pochi avevano in quel momento, soprattutto a livello organizzativo e soprattutto per i servizi segreti, per cogliere, diciamo, l'attività che facevano i tedeschi e gli italiani, ma soprattutto per disinformare contemporaneamente i tedeschi. Cioè lui organizzava delle sceneggiate in maniera tale che i tedeschi non riuscissero a capire esattamente qual era la strategia degli alleati. Prego. Sì, possiamo assolutamente attribuire a Churchill l'acume strategico, un acume strategico che lui mostra e soprattutto fa valere in molte circostanze. Preferisco, prima di entrare subito nella Seconda Guerra Mondiale, ricordare anche come Churchill si comporta durante la Prima Guerra Mondiale, perché è un uomo che ha già 35-40 anni durante la Prima Guerra Mondiale, per cui già dimostra una sua visione del mondo, una sua visione della politica. Per esempio era contrario alla dissoluzione dell'impero ottomano, alla distribuzione dei mandati. Francia e Inghilterra, fra l'altro, premiavano proprio l'Inghilterra, ma lui intuiva che sarebbe stato più un guaio provare a gestire territori con etnie diverse. Quindi per certi versi lui intravede già un impegno proprio anche della corona inglese nella gestione di questi immensi territori che
creavano nuovi stati tipo l'Arabia Saudita, l'Iraq, la Giordania, che effettivamente daranno filo da torcere all'Inghilterra, anche se possiamo dire che condivide la dichiarazione di Balfour del 17, dove assegna questa prima porzione di territorio diciamo agli ebrei, perché possono edificare un futuro focolaio che poi diventerà lo Stato. Poi un'altra cosa che è importante da sottolineare: spesso si dice, visto che siamo anche nel centenario della pubblicazione, spesso si dice che i leader politici della seconda guerra mondiale nessuno aveva letto il Mein Kampf. Churchill invece è l'unico invece che ha letto almeno il secondo volume. Lui l'aveva già letto, si era fatto appunto una traduzione dall'inglese e aveva già capito il progetto politico che Hitler covava in quelle farneticazioni. Quindi la sua immediata avversione verso Hitler, la sua immediata anche convinzione che bisognava resistere, che bisognava combatterlo, alleandosi con chiunque, lo rendeva altrettanto consapevole che c'era in atto una sfida non europea, era in atto una sfida mondiale. Ecco perché accetta anche la comunanza con Stalin, perché perlomeno si scongiurava un dominio che voleva essere universale. Ricordiamo che Hitler aveva una visione universale del suo impero nazista, non a caso si era alleato sia che con l'Italia ma anche con il Giappone per diciamo accerchiare anche l'Asia, ecco, e poi concentrarsi sull'America. Quindi Churchill ha solo 3 nemici da combattere, che sono più interiori. Il primo è se stesso. Ricordiamo che Churchill soffriva di una grande depressione che sconfiggeva a volte con bevute abbastanza alticce, e questa depressione lui l'aveva ribattezzata come il mio fedele cane nero. Il mio fedele cane nero. E la moglie Clemmy, poi che lui chiamava così, lo aiutava grosso modo a superare i momenti in cui era particolarmente depresso. Il secondo nemico, l'insidia più che un nemico, era il Parlamento. Non era mica facile trovare sempre alleanze e seguito, ma soprattutto con le idee che lui coltivava. Ricordiamo che è l'unico che non applaude Chamberlain quando torna dopo la conferenza di Monaco, perché è riuscito ad appagare le ambizioni di Adolf Hitler. Quindi è l'unico che si oppone in Parlamento. E la terza, diciamo, insidia che lui aveva era quello di tenersi il polso con la nazione. Tenersi il polso con la nazione, e quando le cose si faranno altrettanto gravi per l'Inghilterra, ci sono i giornali inglesi che proprio titolano a tutta pagina: vogliamo Churchill, we stay behind you, noi siamo tutti con te o dietro di te. Ecco, questo per dire che lui regola molto bene queste sue 3 insidie, dimostrerà di gestirle e poi di fare queste scelte coraggiose, tanto più che è stato anche paragonato con i suoi discorsi, paragonato a Garibaldi, che diceva ai suoi seguaci che non aveva nulla da offrire se non fatiche, altrettanto fame e freddo. E quindi Churchill è questo che promette ai suoi cittadini, sapendo quale sfida avessero di fronte. Certo. E quindi è un personaggio che vive in quel momento e conosce le soluzioni da dare, cosa che non era stato semplice in precedenza dai suoi predecessori, che tentavano di mantenere l'Europa in pace, invece Hitler era un pericolo pubblico. Prego. Piccolo inciso a commento del filmato che adesso mi sovviene, è questa abile strategia dei servizi segreti, dei radar. Ricordiamo che con l'operazione o tutto questo intelligence che lui aveva dentro ai suoi servizi segreti c'è Ultra e la cosiddetta Enigma, questa macchina da scrivere che sappiamo, ma ricordiamo anche che tutto questo è merito anche di quel grande matematico di Alan Turing,
che aveva permesso di imbastire tutto questo criptaggio che rimaneva segreto e non risaputo a nessuno. Lo tenevano ben protetto questo segreto, tanto più che delle volte quando venivano a conoscere attacchi o movimenti preferivano non intervenire perché avrebbero rivelato ai tedeschi la conoscenza di queste informazioni. Certo, ma il suo primo computer era composto da 10.000 persone. Ognuno di questi aveva il compito di decriptare dei pezzi e poi combinarli tra di loro, quindi era un hardware umano e era nato il primo software, no? E loro cercheranno di decodificare tutti i codici dei nemici, ma il problema principale era che naturalmente il codice Enigma era impossibile da decriptare perché non dipendeva tanto dal codice che si veniva utilizzato, ma quanto per decriptare quel codice ci voleva una macchina automatica che venivano assegnate ai vari sommergibili, piuttosto che navi, piuttosto che ammiragliati, eccetera, e di conseguenza soltanto con la possibilità di avere in mano la macchina poi riuscirono a replicarla e quindi decodificare il codice Enigma. Adesso passiamo al quarto punto, il D-Day, dal D-Day alla cortina di ferro. Alla fine del 1944, malgrado gli enormi problemi politici e logistici, gli alleati erano pronti a tentare l'invasione. Non c'era alcuna garanzia che il D-Day potesse avere successo. Preoccupato per la possibilità del fallimento, Churchill aveva già approvato un piano segreto che serviva di riserva. Battezzata Operazione Foxley, era un piano per assassinare Adolf Hitler che Churchill aveva approvato nell'estate del 1944, ma c'era chi si opponeva a questo piano, sostenendo che uccidere Hitler era la cosa peggiore, visto che stava portando la Germania alla distruzione e sarebbe stato sciocco eliminare l'uomo che stava facendo il lavoro al posto loro. Il successo del D-Day mostrò però chiaramente che i tedeschi potevano essere sconfitti. L'organizzazione messa in campo da Churchill aveva dato il risultato sperato, ma mentre la minaccia di Hitler sembrava ormai giunta alla fine, la caduta del Terzo Reich presentava nuovi problemi a Churchill e Roosevelt. Il primo ministro inglese aveva sempre visto Stalin come un alleato temporaneo, un uomo da temere e tenere d'occhio e dove era possibile contrastare. Da parte sua Stalin era sicuro che l'Occidente avrebbe distrutto i sovietici se gli fosse stata data la possibilità. Stalin, come Churchill, lavorava per ottenere informazioni dal servizio segreto sui suoi nemici e anche sugli alleati. Stalin, convinto dell'esistenza di un complotto contro di lui, ordinò al suo servizio segreto, l'NKVD, di scoprire i piani post-bellici dell'America e dell'Inghilterra. Alle conferenze organizzate per pianificare la strategia militare congiunta, Stalin colse l'occasione per attivare le sue spie. A Yalta, in Crimea, i vecchi palazzi dello zar in cui risiedevano le delegazioni inglese e americana furono imbottite di microfoni e Stalin ebbe così le trascrizioni di tutto quanto accadeva in ogni stanza. Probabilmente tornò a vantaggio degli inglesi, perché l'unica cosa che i sovietici sentirono sia a Teheran che a Yalta fu la determinazione di Churchill a continuare a combattere la guerra. Al termine del conflitto nel 1945 Churchill era sempre più preoccupato perché la grande alleanza che aveva costruito con tanta cura cominciava a rompersi. Agli inizi del 1946 si convinse di due cose: prima di tutto che la collaborazione con i sovietici non stava funzionando e il secondo che l'America e l'Inghilterra correvano nel pericolo di allontanarsi. Visto che probabilmente non ci si poteva fidare dei sovietici, questo rappresentava un grande pericolo, il più grande che Churchill immaginava per la pace nel mondo. Nel marzo del 1946 al College di Westminster a Fulton, nel Missouri, Churchill colse l'opportunità per non rivolgere il solito discorso ai laureati, ma per dare un importante avvertimento al mondo. Fu uno dei discorsi più famosi della sua carriera, in cui creò una metafora che sarebbe rimasta a simboleggiare la divisione tra Est e Ovest.
Da Stettino nel Baltico a Trieste in Adriatico una cortina di ferro è scesa attraverso il continente. Dietro quella linea giacciono tutte le capitali dei vecchi stati dell'Europa centrale e orientale. Durante la Seconda Guerra Mondiale Churchill utilizzò il servizio segreto meglio di qualsiasi politico di qualsiasi altra nazione. Alla fine della guerra Churchill fu costretto ad abbandonare il suo incarico. La nazione gli era grata, ma esigeva un cambiamento e un nuovo inizio. Churchill, lo statista, andò in pensione. Negli anni successivi alla guerra tornò al suo passatempo preferito, la pittura. Alla fine del conflitto Churchill ricordò la dura lezione che aveva imparato dopo la Prima Guerra Mondiale, quando aveva scritto dei successi inglesi nel decrittare il codice tedesco. Al termine della sua vita porterà con sé molti segreti della Seconda Guerra Mondiale, firmando gli atti ufficiali che stabilirono il segreto di Stato sulle attività di guerra passate. Ecco, abbiamo un Churchill che è un personaggio dalle 1000 soluzioni. Prego, Damiano Fusaro. Sì, 1000 soluzioni, e teniamo a sottolineare, finita la Seconda Guerra Mondiale, diciamo tutti quanti, Churchill, vincitore della Seconda Guerra Mondiale, alle elezioni perde. Però non va in pensione, perché poi lui ritornerà negli anni 50, sarà di nuovo primo ministro. Perde. Sì, perde, ma lui sarà sempre presente. Sarà sempre presente, però perde formalmente, perde le elezioni. La cosa significativa è che Churchill, nonostante, ripeto, la cosa per cui va studiato, conosciuto, a parte conoscenza generale, ma capire Churchill serve proprio per capire la determinazione che ha messo nella sua vita, al di là di tutti i suoi difetti. Quello sull'alcol, poi citiamo anche una cosa divertente sull'alcol, però al di là di tutti i suoi, al netto dei suoi difetti, la cosa particolare di Churchill è la determinazione e lo studio. Perché lui rispetto agli altri leader riesce a presentare determinate, perché lui studia. Lui da autodidatta riesce a informarsi, ha girato il mondo, conosce le realtà. Quando va negli Stati Uniti, cioè perché lui riesce a avere i rapporti con gli Stati Uniti? Primo perché aveva anche la madre che era statunitense, che era la figlia del titolare del proprietario del New York Times. E poi perché lui è stato negli Stati Uniti, ha fatto il giro di conferenze, conosce, sa, in Medio Oriente il protagonista e molte cose, molti problemi che noi oggi abbiamo con il Medio Oriente partono proprio da quel periodo, e lui c'era in quel periodo, conosceva, sapeva, quindi lui ha determinazione e studio. Poi ovviamente aveva anche i suoi difetti, perché non possiamo certo fare le agiografie. Uno fra tutti, quello dell'alcol. Ricordiamo, veniva sempre accusato di questo uso smodato di alcol. La signora che lo accusò: sei un ubriacone, se io fossi tua moglie metterei del veleno nel tuo drink. E lui, serafico, le rispose: se io fossi suo marito lo berrei molto volentieri quel veleno, insomma. Ecco, quindi aveva dello humor tipicamente inglese. Ma parliamo del D-Day. Di chi fu l'idea del D-Day? Qual era il progetto di Churchill nell'invadere, quando naturalmente perse la Germania perse il conflitto in Africa, e naturalmente cominciò la risalita da parte degli alleati dell'Italia. Qual era il progetto di Roosevelt e qual era il progetto di Churchill? Beh, di sicuro l'unico che fu informato a cose fatte dello sbarco del D-Day fu De Gaulle, perché anche lì, a cose fatte, anche lì Churchill, che non sopportava De Gaulle perché diceva sempre: ho portato tante croci nella vita, la più difficile è stata quella di Lorena, riferendosi appunto a De Gaulle, lo informa solo a cose fatte. E poi De Gaulle otterrà che quando arriveranno a Parigi saranno le truppe francesi davanti a tutte le altre, però De Gaulle, cioè Churchill non sopportava De Gaulle, però gli serviva in quel momento, e anche lì sta la strategia. Chi inventa De Gaulle? È Churchill? È Churchill, sì, gli serve. Ecco, gli serve. Diciamo ai nostri telespettatori chi inventa, ma che poi non è quello che si... Cioè chi inventa Tito è Churchill. Certo, certamente. Quello che crea queste cose.
lui inventa la resistenza, anche quella italiana. A un certo punto Roosevelt dice basta finanziare e mandare armi alla resistenza italiana, invece Churchill si oppone, dice no, abbiamo bisogno fino all'ultimo, perché dicono ma è una resistenza soprattutto comunista e quindi pericolosa, alla fine della guerra ci sarà probabilmente una rivoluzione. È molto concreto, lui dice intanto facciamo, poi vediamo. Ma l'idea di Churchill per arrivare in Germania è risalire l'Italia e quindi risalire per arrivare fino a, professore, a lei. Sì, sul D-Day, il famoso sbarco in Normandia, va detto che Churchill si era opposto, era totalmente contrario a questa operazione così voluminosa, poi la assecondò, ma la sua visione era totalmente altra. Innanzitutto lui puntava su dopo lo sbarco di Anzio nel sud dell'Italia, lui puntava su un rapido avanzamento verso il centro e il nord della liberazione dell'Italia, e poi possiamo attribuirgli anche quest'altra lungimiranza, lucidità da politico. Lui prevedeva gli assetti internazionali del futuro e di conseguenza lui avrebbe preferito che se ci fosse stato uno sbarco era opportuno che fosse sui Balcani, nella parte più a est. Aveva già capito che a est bisognava sottrarre i paesi balcani oppure l'est Europa alla occupazione sovietica, che ormai era cosa quasi fatta. E su questo lui intuisce che bisognava provare a contenere l'espansione sovietica a est, cosa che se lo sbarco fosse avvenuto dove lui avrebbe così auspicato non ci sarebbe stata poi questa cortina di ferro che spaccò in due l'Europa, creò ancora ulteriore divisione durante il periodo della guerra fredda, ma tutto sommato possiamo attribuire a Churchill questa condivisione comunque del grande sbarco di Normandia, per cui c'era bisogno di qualsiasi sforzo. Altra cosa di Churchill è che lui cerca sempre anche di portare l'America dentro il conflitto, che inizialmente Roosevelt voleva starsene fuori, e lui con pazienza lavorerà diplomaticamente, perché non per una questione solo idealistica, ma perché rischiava e vedeva compromessi i traffici marittimi. E ricordiamoci che l'Inghilterra e il mare fanno un tutt'uno da secoli, hanno fatto un tutt'uno. Ma diciamo che Roosevelt aveva tutta l'intenzione di entrare in guerra, solo che non ci riusciva, perché lui fu eletto per 4 volte Presidente degli Stati Uniti consecutivamente, proprio perché diceva nelle sue campagne pubblicitarie l'America deve restare fuori dalla guerra, e quindi gli americani, che appunto avevano memoria della prima guerra mondiale, quando ci furono 300.000 morti in circa un anno alla fine della guerra, e fu l'esercito americano che alla fine fu determinante per la vincita della prima guerra mondiale. Gli americani non ebbero nulla in cambio e quindi furono trattati molto male. Di questo gli americani si ricordavano e non volevano entrare in guerra. Roosevelt ha necessità di entrare in guerra perché ha fatto già un accordo al largo di Yalta, al largo della Nuova Inghilterra con Churchill per un intervento americano, però non ha l'occasione, e da qui nasce il problema di come fare, il progetto di come fare arrabbiare i giapponesi, e abbiamo naturalmente Pearl Harbor. Però Pearl Harbor non è sufficiente, perché gli americani, statisticamente il 75% degli americani dopo l'attacco di Pearl Harbor erano ancora votati verso la Germania e l'Italia. Il 75% degli americani vedevano la Germania e vedevano l'Italia come paesi di progressione, paesi che erano riusciti a superare quello che era il dramma del 29, la grande crisi del 29, mentre l'America è ancora all'interno di questa crisi. E allora chi è che consente all'America di entrare in guerra? Il 13 dicembre, allora Pearl Harbor è il 7 dicembre, Pearl Harbor è il 7 dicembre
1941. Il 13 dicembre 1941 c'è uno che dice dichiariamo la guerra in America ed è a Palazzo Venezia e si chiama Mussolini. Ecco. Sì. Allora, ma non solo, ma fregando anche Hitler che dovevano dichiararla assieme, ma Mussolini anticipa l'annuncio perché vuole essere diciamo, quello che ha i meriti dell'entrata in guerra dell'Italia e quindi gli Stati Uniti sono costretti a questo punto e diciamo l'alibi per Roosevelt c'è tutto e completamente e di conseguenza entrerà in guerra e trasporterà le truppe verso l'Inghilterra e userà per esempio le Azzorre, faranno dei aeroporti alle Azzorre per il trasporto naturalmente del personale e delle armi. Allora questo è il punto, ma diciamo che il D-Day non ci sarebbe stato perché Churchill vuole rallentare la guerra. Perché, forse è importante dirlo ai nostri telespettatori, questa guerra aveva due facce. La guerra degli alleati, quindi Russia, Stati Uniti e Francia, naturalmente contro i tedeschi, contro i fascisti e nazisti, ma in realtà più si sarebbero scontrati comunisti e nazisti e meglio sarebbe andata per i vincitori, quindi sono rimasti fuori. Se è vero che l'Unione Sovietica ha avuto 25, adesso si parla di 27 milioni di morti, lì nella guerra occidentale Inghilterra ha avuto circa 300.000, altrettanti ne ha avuti l'America e di conseguenza diciamo che peso-potenza è completamente diverso. Ma perché interviene Roosevelt vuole intervenire nella guerra in Europa? Perché ha bisogno di Stalin. Come mai ha bisogno di Stalin? Perché finita la guerra in Europa, la guerra in Oriente continua e quindi deve vedersela con uno Stato che è molto armato, molto di più della Germania, che è il Giappone. E di conseguenza lui non se la sente, capisce che il suo esercito non è adatto ad attaccare il Giappone ha una flotta che è tremenda, ha circa 60 navi corazzate, portaerei, aerei eccetera, quindi è preoccupato. Quindi anche a Yalta non viene invitato Churchill, a Yalta ci andrà Churchill di sua buona volontà, si incontrerà con gli altri. Difatti la prima mezz'ora dell'incontro è un incontro segreto tra Roosevelt e Stalin. Dopo viene inserito anche Churchill e lui partecipa naturalmente, ma non è il leader di quella trattativa e quella trattativa si suppone sia proprio quella di arrivare a un accordo con Stalin perché si riduca la guerra in Europa a vantaggio di un conflitto che sarà poi in Oriente, ma le cose successivamente andranno in maniera diversa perché nel frattempo Roosevelt muore e il presidente americano avrà a disposizione le bombe atomiche che serviranno per dimostrare la potenza americana che in quel momento a livello diciamo di esercito non aveva, ma a livello strategico era molto importante. Allora, passiamo al quinto contributo. Churchill, operazione senza speranza. Nell'aprile del 1945 Hitler e Mussolini erano morti e la Germania si era arresa. Dopo Yalta ci fu Potsdam, dove ebbe luogo l'ultimo degli incontri dei tre grandi. Truman aveva sostituito Roosevelt. Churchill sarebbe quindi ritornato in Inghilterra per ripresentarsi alle elezioni. Non aveva torto quando disse a Stalin: io sono il solo capo di governo che può essere destituito dal popolo in qualsiasi momento, una frase che si sarebbe in seguito rivelata profetica. Si procedette allo scrutinio dei voti e proprio all'apice della gloria Churchill fu respinto. La popolazione inglese, i soldati all'estero avevano votato per un nuovo ordine. Da allora Churchill, il grande vecchio, fu sempre amato e venerato, ma non riuscì mai a dimenticare quella sconfitta elettorale. Per Churchill si rivelerà particolarmente valido l'antico detto secondo cui ogni uomo è l'artefice del proprio destino. Morì il 25 gennaio del 1965 all'età di 90 anni
Il corteo funebre seguì il percorso che Churchill stesso aveva tracciato, si suonarono i brani e si cantarono gli inni che lui stesso aveva scelto per il proprio funerale, il suo ultimo piano che aveva denominato Operazione Senza Speranza. In contrasto con la pompa di questo funerale, Churchill aveva chiesto di essere sepolto nel tranquillo cimitero di campagna di Blenheim, il luogo in cui era nato, la residenza a vita dei Churchill. Era il 30 gennaio del 1965. Prego, Zanella. Beh, in questo senso Churchill va considerato anche un personaggio che riesce ad avere una forte comunicativa a livello anche mediatico. Ricordiamo che quel gesto semplice che noi vediamo spesso fare da molte persone, questa V di vittoria, è proprio nasce dalla sua, diciamo, comparse televisive che rincuorava, incoraggiava anche gli inglesi a resistere. E poi aveva anche una terminologia dove il noi era preeminente, noi come popolo, noi come impegno, noi come impero, sia pure con questa ottica, se vogliamo, imperialista che lui incarnava. E mentre dall'altra parte c'era un io ripetuto continuamente da Adolf Hitler e Heil Sieger col braccio alzato, per cui già anche nella così modalità espressiva lui fa la differenza. È l'uomo anche che nel 1953, prima che Stalin muoia, diciamo, crede ancora in una distensione fra le superpotenze e prende del matto da tutti quanti quando vuole incontrare Stalin, Roosevelt e lui stesso a fare da mediatore. Antesignano di un'altra triade che seguirà poco dopo, nel 61, diciamo, durante quel periodo intenso dove si sfiorò il conflitto nucleare, dove cercò di mettere insieme Khrushchev, Kennedy e Giovanni XXIII. Ecco, diciamo che tutta questa sua lungimiranza è perché aveva un motto che possiamo tradurre con queste due parole latine: imperius et libertas. Queste sono state grosso modo le chiavi della sua azione politica, del suo impegno, dove aveva avuto subito avvertenza che con la vittoria del nazismo certi valori legati alla persona, ai diritti umani, alla libertà e alla democrazia, anche se possono sembrare parole generiche, ma per Churchill avevano un significato autentico, cosa che dall'altra parte era difficile intravedere. Ecco, Churchill è una pietra preziosa con tante sfaccettature e non tutte le sfaccettature sono positive, per cui diamo un breve, contributo su Churchill razzista e imperialista. Il razzismo a quell'epoca era una malattia molto più diffusa di adesso e di conseguenza anche in Inghilterra il razzismo era abbastanza diffuso. Winston Churchill è spesso celebrato come un eroe della Seconda Guerra Mondiale, il leader coraggioso che ha guidato la Gran Bretagna contro il nazismo, ma una valutazione più approfondita della sua carriera politica rivela un personaggio dai tanti lati oscuri che non possono essere ignorati. Uno degli aspetti più controversi della sua politica riguarda il colonialismo. Churchill era un fervente sostenitore dell'impero britannico, si opponeva fermamente ai movimenti di indipendenza delle colonie. Le sue dichiarazioni sulla supremazia della razza bianca e il disprezzo per le aspirazioni dei popoli colonizzati mostrano un atteggiamento razzista e retrogrado. Il suo ruolo nella carestia del Bengala del 1943 è costato la vita a decine di milioni di indiani che morirono di fame, mentre Churchill negava gli aiuti alimentari sostenendo che gli indiani si riproducessero troppo velocemente e che la carestia fosse colpa loro. Anche in patria il suo operato non fu privo di ombre. Negli anni '20, da ministro dell'Interno, autorizzò un uso brutale della forza contro scioperanti e manifestanti.
La sua gestione della crisi della Ruhr e il suo disprezzo per i diritti dei lavoratori lo resero una figura divisiva. Inoltre la sua intransigenza nella gestione del dopoguerra portò a politiche economiche che favorivano le classi più abbienti a discapito dei lavoratori. Churchill fu inoltre un ostacolo al processo di decolonizzazione. Durante il suo secondo mandato da primo ministro, dal 1951 al 1955, tentò di mantenere il controllo britannico su paesi come il Kenya, reprimendo con la violenza la ribellione dei Mau Mau. La tortura e le esecuzioni sommarie usate contro i ribelli rimasero una macchia indelebile sul governo britannico. Malgrado Churchill sia stato un simbolo di resistenza durante la guerra, il suo operato è segnato da decisioni discutibili, oppressione coloniale, razzismo e arroganza politica che costò la vita a milioni di persone. Damiano Fusaro, un breve percorso in questo Churchill che non si conosce perché quando uno vince la guerra è un santo, invece in realtà... Allora, l'indagine storica dovrebbe appunto evitare questa cosa di fare dei santi, ma non dovrebbe neanche fare adesso improvvisamente condannarli come se fossero Belzebù, insomma, ecco. Quindi Churchill è stato un uomo del suo tempo, lo è stato a pieno. Ovviamente il potere, e ce lo insegna Machiavelli, il potere da che mondo è mondo si esercita anche con l'uso della forza, non esiste un potere che non abbia avuto della forza, e Churchill lo ha esercitato da uomo di origine nobiliare con un forte disprezzo nei confronti delle classi inferiori e anche e soprattutto imperialista, perché il suo sogno, la sua visione era quello di un'Inghilterra che era potenza imperiale. Lui disprezzava Gandhi, l'uso del gas, sappiamo benissimo che l'ha utilizzato. Ecco, questo sappiamo benissimo che è stato, ma lo hanno fatto qualsiasi altra persona che ha nella storia provato a mettere un potere imperiale, lo ha esercitato. Insomma, hanno tutti le mani sporchissime, non c'è stato nessuno che ha esercitato un potere di quel tipo che non abbia ammazzato. Questo non vuol dire giustificarli, non vuol dire neanche esaltarli, ma neanche condannarli completamente. C'è da conoscere quello che è stato. È grave se oggi consideriamo validi certi aspetti, ma all'epoca quelli erano le tecniche e i modi. Cioè, Giulio Cesare, Napoleone, che studiamo, non sono certo da esaltare come santi protettori o grandi uomini, hanno realizzato un progetto di potere nella loro epoca in cui la violenza e il razzismo erano normali. Grave è se oggi usiamo ancora violenza e razzismo. Lì sta la gravità. La cosa però da guardare di Churchill come uomo del suo tempo, da capire fra le sue caratteristiche, come si diceva prima, lo studio, nel discorso della comunicazione, lui riportava pedissequamente la retorica classica, cioè uno studio incredibile. Questo fa di Churchill la particolarità, non per niente vince anche un premio Nobel per la letteratura, e soprattutto noi abbiamo la conoscenza di Churchill, e qua va capito come meccanismi, perché è soprattutto qualcuno che scrive, e il fatto di scrivere, se sono io a raccontare, è chiaro che mi presento in qualche maniera, in maniera principale. Questo insomma dovrebbe far capire che bisogna sempre guardare chi scrive. Logicamente dietro a questo ci sono stati tanti altri fatti che oggi inevitabilmente condanniamo, ma condanniamo se vengono ripetuti oggi. All'epoca, ripeto, erano strumenti per la gestione del potere, e non esiste un potere che non si sia espresso attraverso la forza. Non dovrebbe oggi ripetersi in questa maniera. Dovremmo aver imparato se studiamo storia. Allora, diciamo che non impariamo da Churchill. Ecco, certo. Professore, sì. Una summa teologica su Churchill, diciamo che a chiusura. La storicizzazione è sempre doverosa e per uno storico imprescindibile quando se ne parla. Un chiaroscuro di questo grande personaggio: è un signore della guerra, è un signore della storia, è uno statista.
Direi che queste sono qualifiche che nessuno gli può togliere, esatto, in primis. Ricordiamo appunto alcune cose che possono essere anche delle contraddizioni del suo agire politico. Quando si lamenterà con la Germania per il bombardamento massiccio che riceve sulla città di Londra, di cui abbiamo il termine coventrizzare, sì, ricordiamo che Churchill fa la stessa cosa pochi anni dopo su Dresda. È altrettanto, quindi è una contraddizione di fatto. Ricordiamo anche che lui sarà fiero, come suo bilancio dell'attività politica, di dire non ho perso nessuna colonia. Tuttavia dirà anche che ha creato il Commonwealth, questo organismo che riconosceva una parziale autonomia e indipendenza a questi stati. Ecco, e possiamo anche dire, visto che aveva questa lungimiranza verso il futuro, dobbiamo a Churchill se esiste un diritto internazionale sul quale lui si è impegnato, se esiste la dicitura dei paesi dell'Unione Europea, perché questa nasce proprio con Churchill, questa dicitura. Siamo ancora dalla realizzarla, ma lui aveva visto l'importanza che questa Europa si strutturasse anche come Stati Uniti d'Europa. Sì, però diciamo che a provocare il Commonwealth fu Roosevelt. Roosevelt, che ai suoi alleati francesi e inglesi disse: finita la guerra, sono finite le colonie. E di conseguenza Churchill si muove in questa direzione, cioè non sono più colonie. Siamo tutti amici, naturalmente noi siamo quelli che comandano, voi siete quelli che stanno sotto, ma diciamo ha questa, come diceva giustamente il professore, ha questa idea di, diciamo, elevare a uno stato di maggiore libertà le colonie che erano inglesi, che naturalmente erano abbondantemente sacrificate nei secoli precedenti. Prego, una conclusione, Damiano Fusaro. Conclusione, non posso che sottoscrivere la definizione delle 3 caratteristiche appunto che ha detto il professor Zanella. Altra cosa particolare che c'è da sottolineare su Churchill è che lui capisce anche di essere schiacciato da 2 superpotenze, quando vede l'orso e l'aquila che lo attanagliano nelle conferenze internazionali, e però rimane la sua visione in futuro. Ecco, questa è la cosa particolare, capire in che contesto si è e quali sono le prospettive che possono arrivare. Infine, mettendoci tutta la determinazione possibile, perché, ripeto, è una persona che ripetutamente, è come la sua vita è stata sempre su delle montagne russe, perché ha avuto successi, disastri che sembravano averlo chiuso e poi ritorna in auge. Poi la fortuna è adesso arrivare a 91 anni e ora lo ricordiamo, ripeto, senza farne né l'esaltazione massima come purtroppo a volte viene fatto, ma neanche condannandolo completamente. Va storicizzato e la storia ci insegna a capire le cause e le conseguenze di determinati fattori, sperando che le devianze non vengano ripetute. Però, come si dice sempre, la storia è maestra di vita. Sono 2 problemi però, o lei si è spiegata male o noi non abbiamo capito un cavolo, perché a volte ripetiamo. Ma forse non è tutta ben chiara, ecco. Ma certamente c'è un fatto, che a largo della Nuova Inghilterra, quando si incontra con Roosevelt su una corazzata americana, Churchill ha preparato un trattato tra Stati Uniti e Inghilterra. E questo trattato è come dividere il mondo quando finisce la guerra. Professore, mi aiuta in questo senso? Cioè, ancora adesso, l'attività, diciamo, di vicinanza politica tra Inghilterra e America è ancora in atto. E non è per caso che l'Inghilterra se ne esce fuori dall'Europa proprio col Brexit, perché chiaramente vuole restare dalla parte degli Stati Uniti. Gli Stati Uniti avevano aiutato con miliardi di dollari il conflitto mondiale, il secondo conflitto mondiale, di conseguenza l'Inghilterra ne è grata, ma anche ha capito che a gestire il resto del mondo devono essere queste 2 superpotenze. Sì, la sua formazione militare gli fa capire quando
la politica deve cedere il passo alla guerra. E questo è stato sul tempo, nel tempismo, delle varianti e delle dinamiche che lo hanno coinvolto, ma era anche dotato di questo fiuto nel capire che quando la guerra deve cessare per far ritrovare lo spazio all'azione politica. Questa è la sua preveggenza, questa è la sua profezia, diciamo, questa previsione anche del futuro, di come avrebbero potuto convivere gli stati, è proprio diciamo una caratteristica di alcuni uomini, di cui Churchill è sicuramente un prototipo, che intuiscono anche le dinamiche della storia dove dovrebbero, potrebbero condurre l'umanità. Faccio un altro esempio della sua, diciamo, intuizione. Nella guerra di fine Ottocento contro i Boeri, diciamo, lui aveva riconosciuto una forma di autonomia, attirandosi ulteriori lamentele dai suoi compatrioti inglesi, però questo era il dettato delle aspirazioni di libertà che nel Novecento poi assisteremo in tutti i paesi del mondo. Quindi aveva già aperto la strada a queste considerazioni. Grande profezia dello statista Churchill in questo caso. Lungimiranza nella politica che ancora adesso incide sulla politica inglese ed europea, anzi mondiale. Grazie del vostro intervento. Penso che sia stata una descrizione importante per questo personaggio, per gli aspetti positivi e negativi. La critica nella storia non serve, bastano i fatti parlano da soli. Certo, la cosa importante poi è che le cose si vengano a sapere, vengano raccontate in maniera corretta. La stessa cosa, allora ringraziamo innanzitutto i nostri ospiti, il professor Damiano Fusaro e il professor Patrizio Zanella, per averci accompagnato nell'analisi di questa figura così importante e anche appunto per certi versi sicuramente discutibile, tanto che tra l'altro gli ultimi sondaggi lo danno in netta caduta a livello di popolarità anche proprio in Inghilterra. L'importanza di raccontare anche per quello che riguarda i nostri ospiti silenziosi, cioè bisogna parlarne, perché abbiamo delle persone, adesso le ricordiamo, iniziamo da Aung San Suu Kyi, ricordiamo che in Myanmar sono 4 anni che c'è stato un colpo di Stato e si trova ancora agli arresti in condizioni di salute assolutamente precario e anche per lei si sta alzando un appello a livello internazionale perché avvenga appunto la liberazione, il suo rilascio in Myanmar. La stessa cosa vale per gli altri ospiti silenziosi di cui si parla veramente poco, invece bisognerebbe ricordare, così come nel nostro piccolo facciamo noi, come Narges Mohammadi, la ricordiamo tutte le settimane, una figura sicuramente importante, non solo perché è premio Nobel per la pace nel 2023, ma per il lavoro che ha fatto e che continua a fare, seppur in condizioni di reclusione, per i diritti delle donne in Iran. La stessa cosa vale per Ales Bialansky in Bielorussia, anche lui in condizioni precarie, ancora detenuto, insieme a tanti altri in maniera assolutamente arbitraria, così come è stata per Sonia Damani, l'avvocata tunisina che è ancora in carcere 2 anni, anche per lei assolutamente una detenzione assolutamente arbitraria. Per loro, per tutti quanti, bisogna parlarne, bisogna ricordare, conoscere le loro storie, le storie di queste persone che si battono per i diritti umani, che si battono per la libertà, non solo loro, ma soprattutto di quelli che sono i popoli dei loro paesi. Sono migliaia le persone che vivono in queste condizioni, quindi bisogna seguire e raccontare quelle che sono le loro storie, e noi chiediamo, assieme a tutte le altre persone che lo fanno, che per tutti quanti ci sia al più presto un ritorno alla libertà. Grazie per essere stati con noi fino a quest'ora. Vi lasciamo alla nostra programmazione. Buonanotte a tutti.